Allora, buonasera a tutti, ben arrivati, ci stiamo dirigendo in Val di Gezzo, precisamente a Craveggia, ancora più precisamente a Rifugio La Vasca. Un ringraziamento ai stati attari che sono arrivati, una vasca! È stata un'esperienza strafiga e anche un momento di arrivo importante per la mia carriera perché appunto ho avuto la possibilità di fare per la prima volta l'appello sul pullman dei presenti e degli assenti, che comunque, cioè, eh sì, per me che sono nato, che vengo dall'oratorio e dalle gite con il Don Franco e tutte quelle cose lì, assente e presente a Ondaland, sicuramente tutto un bel traguardo, traguardo, sì, sì. Allora, ho preso quella da 75 CL, l'abbiamo legata con la cintura perché se no la bambina prendeva di colpo. Un applauso a chi non è venuto perché non sa che cazzo si prende! Un applauso a noi che storici dopo la settimana di lavoro e di studio, stiamo andando a fare casi! Ci riaccioniamo in seguito, amici! Cos'è che metti stasera? La Tec Tonic! Ah, meno male! Ma bro, ma dai, ma no! No bro! No! Le curve! Dritte le curve! Valvigezzo No, aspetta, rifacciamo 3, 2, 1 Momento di silenzio Valvigezzo Allora, Valvigezzo Anche lì Cioè, io, raga, faccio fatica perché la mia mente non riesce a recepire ricordi che dovrebbe dovrebbe pescar fuori da queste serate Comunque Allora, partita con un po' di sca... Ragazzi, grazie per essere venuti! Grazie! Non toccare me Abbiamo conosciuto dei ragazzi veramente gentilissimi, disponibili e presi bene come noi Ci siamo trovati subito bene Anzi, speriamo di riproporre al più presto eventi del genere Perché comunque quando si starà un certo feeling con la gente bisogna coltivare il rapporto perché non è facile Com'era il bigetto, tutto a posto, tutto a posto, sta notte, com'è tutto bene? E' sempre VB.O.G. E' sempre tutto effettivamente ok Buonanotte, sono Dave, un applauso e grazie ai ragazzi di Wake Up che ci ordinano questa notte E' un piacere essere qui con voi Siamo pronti per fare il sano party Dave che suona, black che suona, vinder più al mic, è già tutto ok Ma perché fa? Tara man, Tara man, Tara man, ne festerai Like to save you, but I don't know why E' GOSS BABY Ci sei? Milano, ci sei o no? Milano amareggia, ma fia, hai lasciato la mia macchina Bravo!